vediamo il posto. Bene, grazie. Benvenuto. Dobbiamo camminare. Banda della Marina Militare, bandiera della Marina Militare delle Forze Navali, bandiera di guerra del Terzo Reggimento San Marco, bandiera di istituto della Scuola Navale Militare Francesco Morosini, battaglione di formazione e rappresentanze pronte per assedio. A nome di tutto il personale della Scuola Navale Militare Francesco Morosini, desidero prima di tutto rivolgere un rispettoso e devoto saluto al Capo dello Stato. Porgo a lei, signor Presidente, un vivissimo e deferente ringraziamento per aver voluto onorarci della sua presenza, conferendo a questa cerimonia un carattere di assoluta solennità. Con altrettanta gratitudine mi preme salutare il signor Ministro della Difesa, il signor Capo di Stato Maggiore della Difesa e il signor Capo di Stato Maggiore della Marina, la cui partecipazione è per noi un privilegio e motivo di grande soddisfazione. Giuro di essere fedele alla Repubblica Italiana, di osservarne la Costituzione e le leggi e di adempiere con disciplina e onore tutti i doveri del mio Stato per la difesa della patria e la salvaguardia delle libere istituzioni. Immaginate voi! Italia! Ura, ura, ura!
Presidente della Repubblica. È un onore per tutta Venezia e per me in particolare averla qui presente. In questa piazza San Marco che oggi incarna l'essenza di una città fortemente radicata nelle sue tradizioni e al tempo stessa convintamente proiettata come questi giovani nel futuro. A lei e a tutti coloro che sono qui, sia per celebrare il 60° anniversario dell'istituzione della Scuola Navale Militare Francesco Morosini, sia per assistere al giuramento solenne di questi allievi, complimenti a voi, ragazzi, per il solenne giuramento che avete pronunciato in questa piazza. Dito grazie al Presidente Sergio Mattarella. La sua presenza... conferma la grande amicizia che ha sempre dimostrato per Venezia e per tutti noi che quotidianamente la viviamo. Grazie Presidente per non aver mai fatto mancare il suo interessamento e il suo appoggio in quei momenti in cui la città si è trovata a dover superare delle enormi difficoltà, come ad esempio la devastante acqua alta del 2019. Lei ha saputo conquistare la nostra sincera riconoscenza e questo non lo dimenticheremo mai. Grazie di cuore Presidente. Viva il Morosini, viva la Marina Militare, viva San Marco e viva Venezia. Signor Presidente, ricordo il saluto deferente di tutte le donne e gli uomini della Marina che si stringono oggi idealmente intorno a lei. Rendo reverente omaggio alle bandiere di guerra della Marina Militare e delle Forze Navali, del Terzo Reggimento San Marco e alla bandiera dell'Istituto della Scuola Navale Militare Francesco Morosini. Saluto il Presidente della Repubblica che onora questa cerimonia con la sua presenza e che voglio ringraziare per la sua costante attenzione e vicinanza alle nostre Forze Armate. Saluto il Presidente della Regione Veneto, il Sindaco della città, il Prefetto di Venezia e tutte le autorità civili, militari e religiose qui riunite. L'Italia, proprio in virtù di quella geografia e di quella storia, è un paese di dialogo, di apertura, di scoperta, di onde da solcare con coraggio. E fa davvero piacere che queste ragazze e questi ragazzi abbiano deciso di rispiegare le vele della loro giovinezza qui a Venezia. Presidente della Repubblica Sergio Mattarella lascia il luogo della cerimonia. Buongiorno!